però non rischi quando canti queste canzoni. Per quest'anno non cambiare, questa spiaggia stesso mare, torna ancora a rivedere, torna ancora quest'estate insieme a me, è come l'anno scorso. Penso che lui ha fatto ora un disco di 7 anni, no? Però mi sono immaginato questa canzone rifatta da lui. E come l'anno scorso sul mare col piattino al pieno, però a Salonicco sul mare col piattino. Ma c'è qualcuno che fa le canzoni tue? Perché tu per facile, per poi tra l'altro l'hai cantata con Biagio, fai tanto quello che, ma l'hai cantata con Biagio. Cantata, poi purtroppo lui è l'unico in Italia che non ha capito questa canzone. Ma cantarla l'ho cantata. Poi c'è tutto, ha alzato le mani, è un problema suo. È vero, bisogna dire questa cosa, cioè lui Biagio ha creduto, tu gli hai dato un sogno, spero che non ci guardi. E ci sono rovinato il fegato questa cosa. Ma lui era contento, dice ringrazio, dai, vedi cantare, con che faccia se non riesco? No, insieme no, perché lui non si è permesso insomma, di cantare un tal capolavoro. Però insomma non si è smentito poi negli ultimi anni, nei suoi hits. Senti, perché mi metti in imbarazzo? Ah, io ti metto in imbarazzo, quello che canta Gigi D'Alessio che sta facendo. Arriveranno sicuramente delle macchine scure con dentro la gente che non sappiamo. Ciao Gigi, ciao. Sì, esprimiti. Che ne so, ecco. Sto ancora a pensare da solo. E se cade una stella lanciarsi come me ne rivedrò, ti subito rivedrò. Io ti dirò le cose che te mai. Ad Adange, un'altra mia grande passione. Noi sappiamo, ragazzi, ragazzi di periferia, non ce l'ha. No, ragazza di periferia, dove io. A che senso la tua grande passione? No, perché poi qui entriamo in un terreno ancora illuminato. Io durante i concerti uso interpretare brani di Gigi D'Alessio e Anna D'Adange, ma perché la mia grande passione sarebbe quella di fare un duetto con loro, insomma. Sì. Poi te lo chiamiamo, Chiamo, c'è il numero. C'è il numero di Gigi D'Alessio, poi dopo a quest'ora voglio vedere. Vabbè, che vogliamo fare, insomma? Guarda, allora, tu devi adesso devi onorare l'impegno anche con qualche cosa di tuo. Perché è facile prendere in giro gli altri e vieni qua a cazzeggio e vai. No. Hai ragione pure tu. A parte che poi prima di tutto ti faccio fare un omaggio di una canzone tua da una cantatrice che ha girato il mondo e te la viene a cantare tra poco. Una tua scegli da tu, dai, non ti voglio mettere in difficoltà con cose che. Allora, io canto questo pezzo che, visto che abbiamo parlato di nonni e di anziani, è una canzone per chiudere questo argomento. Nonni. Questo argomento nonni. È l'ultimo valzer, non ho intuito. Anche questa però è una cosa che tu hai cantato nelle case di riposo. Anche se non l'hanno capita molto, però. Comunque sì, essendo molto a contatto con gli anziani, è uscito fuori questo brano che è molto romantico, molto carino, che presenterei con una poesia bellissima di uno dei più grandi poeti romaneschi della seconda metà del Novecento, che si chiamava Mauro Marè, che si intitola Testamento. Mi piacerebbe d'essere seppellito, magari dopo morto, in cima a un colle, senza la cassa, a pelle con le zolle, in pizzo al mare limpido e infinito. E al posto della croce un alberello che si è piantato sull'istessa terra del limone, così che a primavera si spargerà il profumo tutto attorno e vieranno le farfalle con gli uccelli asciugando i fiori dei verelli e sangue allegro giorno dopo giorno. E allora canterò fior del limone. La vita è un soffio, un mozzico, un sospiro. Con la morte diventerà un respiro, un profumo, una brezza, una canzone.
Sulla strada provinciale, superato il grande centro commerciale, poco fuori dal quartiere popolare, mi hanno parcheggiato qui. Io, se la memoria è ancora a posto, arrivai di pomeriggio il 7 agosto, non ricordo, ma probabilmente era un venerdì. Le pasticche per il cuore, per la tosse e raffreddore, niente dolci col diabete, le pantofole imbottite. Senza tante discussioni, ora vivo qui in via dai coglioni. Dentro la mia stanza, sopra il comodino, accanto al lavandino, immerso in un bicchiere d'acqua, galleggia il mio sorriso. L'aria che respiro sa di mele cotte, di disinfettante, di sospiri abbandonati di notte dal mio vicino. E poi scala, briscola e scopone, partite a bocce se c'è sole, se piove passi le giornate incollato alla televisione. Per fortuna una bellissima signora è proprio qui accanto a me. Le dispiace se solo stasera ci diamo del tu, se balliamo abbracciati fin quando non ce la fa più. Su questa musica di tanto tempo fa, il cuore batte più forte nel petto, saranno i bypass. Ogni nota accarezza le rughe della nostra età. Dopo cena ci hanno dato pure un pezzettino di panettone. Mario ha la padella piena, Ferdinando tocca il culo all'infermiera, Aldo era un vecchio partigiano e se n'è andato ieri sera. E tu prendimi per scemo, ma io sono vivo e tremo. Alza l'apparecchio per sentirmi, sto per dirti che ti amo. A quest'ora tutti dormono, solo io e lei ci siamo svegliati. Le dispiace se solo stasera la chiamo Lucia, se la prendo per mano e proviamo ad andarcene via. E già mi immagino quando la sposerò e faremo la lista di nozze in una farmacia. Mi conceda quest'ultimo valzer, signora Lucia. La vita mia.